L'ho bevuto ormai, beh. Eh, vabbè, capito, mica, mezz'ora ci hai messo. Cosa devo fare da qua? Non hai bevuto l'acqua? Eh, sono da qua, giusti, i moderatori? È da lì? Eh, bevi, metti in bocca l'acqua. Perdi, no, aspetta. Non sono quelli? Sì, sono quelli, ok, vai, posto, vai. Eh, mi sono smerdato le montande, ah, odori in tutta la stanza, eh. Paggia, spostati. Paggia, spostati. Paggia, spostati. no ovviamente ha riso perchè non sentivo fosse uno scivolo così lungo beh butta giù l'acqua e vediamo un attimino di nuovo e vediamo un attimino di nuovo no l'ho buttata giù benvenuto spontaneo basta poi no Sì, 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 sì. però mi hai letto i coglioni l'abbiamo capito eh spero che mi hai lasciato la mano che è un disastro guarda fammelo rivedere ti prego ti prego rivedere io sono fatto troppo di rispettere ovviamente non è un continuo c'è capito vediamo quanto ne mancano o vai aspetta facciamo l'ultimo l'ultima bevuta non me la vuole no di più ma non chiedo mmm mmm si necessita reggaeton dale sigue bailando mami no pare acercate a mis pantalons dale vamos a pegarnos como animales si necessita reggaeton dale sigue bailando mami no pare acercate a mis pantalons dale vamos a pegarnos como animales muovete a mi ritmo siente el magnetismo tu cadere a la mia hacer un sismo lascia i diamantimare che almeno al mio funerale queste bitch forse imparano come si fa a brillare mi squilla l'iPhone e Max mi dice da un'occhiata di c'è questa cretina che dice dal vivo e cortese che c'è questo 3 2 1 6 3 è andata giù e non ti mi ascolto ecco Allora devo capire che questa cosa a me fa molto ridere perché ieri entrati là mi ha fatto molto ridere Vabbè raga Hai capito mi scopo questa ragazza ho detto Nooo Non ho capito io non sono inglese No vabbè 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 facciamo fin da aver capito Si Mi sono invertiti i ruoli Non ho capito E' il terzo di ero disperato non lo so ne ho capito neanche io Carica oggi a casa mi hanno fatto una nuova ricetta TORTELLINI Non mi piace non mi sta simpatico E' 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 E'